E dove vorresti andare? Non lo so, non lo so, Rama, ma lì non ci torno davvero. Cosello è un tipo peggiore di Bartolomeo, ma stare da Bartolomeo è un inferno. Sì, ma non devi stare lì in eterno, solo per un po' perché Cosello non si calma, ti proteggo io. Sul serio? Certo. Andiamo via. Vieni Rama, presto! Permesso, ragazzi, permesso, scusate! Entriamo qui. E va, e va, e va, e va, e va a bailar. E baile, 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 e non parezca más. E bailando las penas, las penas se dejan pasar. Grazie a tutti Grazie a tutti Che tipo di denuncia hai fatto? Mi hai nominato? Certo, sei un testimone Bart, qualcosa ti preoccupa? Tutto, tutto, assolutamente tutto Dobbiamo mettere fine a questa dannata insicurezza Ti giuro che mi sono davvero stufato Ah, quanto sono belle, Jones Adoro le rose di questo colore Il profumo mi fa impazzire Molto belle davvero, sì Tu non mi sembravi tipo da rose, eh? Mi sono perso qualcosa quando sono andata a fare la denuncia Dicevo così perché ho notato un certo feeling Non c'è problema, non ho cuore che mi spieghi Va tutto bene, non mi spiegarti No, continuate pure La polizia verrà a farti delle domande Malvina Aspetti, signorini Arrivederci Attenta mia cara Dobbiamo parlare, vero? Sì, certo Guardala com'è ridotta, guardala È una mummia Non sente niente, non ci posso credere Sì, la vedo Ma vorrei lo stesso essere al suo posto Voglio dire Adesso Malvina può averla sempre vicino E questo è bello, no? E tu perché vorresti stare al suo posto? Dimmelo Perché? Mi sono scattato Mi sono scattato Lei invece sta bene, non sente niente Guardala, non sente niente Guardala Sono stati quei ragazzi, Naccio e Dolores Loro ti hanno fatto quello scherzo I soldi li hanno rubati quei due Cosa? Dobbiamo dirlo a Rama, adesso Che c'è? Un angelo E quello chi è? Tesoro, te l'ho già spiegato Tu non puoi studiare qui Perché questa scuola non segue i normali programmi didattici Qui si insegnano anche pratiche Cose che... Tu hai bisogno di una vera scuola Insomma, questa non è una scuola elementare Mi sono spiegato Ma allora come fanno a studiare i ragazzi? Perché non li mandi in una vera scuola? Beh, è una lunga storia Mio caro Tiago Sono curioso Accidenti! Mi devono proprio contraddire tutti oggi I ragazzi studiano qui E poi danno gli esami da privatisti E comunque non è questo che vogliamo per il nostro caro Cristo Valvero, accanto a casa tua C'è una scuola davvero rinomata Sul serio? È molto buona Eccezionale Superlativa La scuola che ogni padre vorrebbe per i propri figli Se è una scuola così buona come dici Perché non mi mandi lì? Beh, ecco, vedi perché... Allora studio qui Se lui non ci va, è perché? Perché come uno sciocco non ci ho pensato È semplice Ho troppe cose per la testa, sì È meglio che andiate lì Andateci tutti Evviva, andremo a scuola insieme Bene, papà, lo vado a dire agli altri Va tutto bene, ragazzi Sei tutta sporca, non puoi stare così No, no, no Non vedi che così peggiori le cose Rama, vuoi smetterle e ascoltarmi, per favore? I ragazzi ti hanno rubato i soldi Li hanno messi sotto al mio materasso Sì, certo, certo Aspetta che ci credo, eh Non è una frottola Jasper ha sentito che ne parlavamo Ehi Perdonami No, va tutto bene Va tutto bene, su serio Senti, vogliamo pensare al tuo nascondiglio? Oh Questo posto è pieno di brutti ricordi Perché non te ne vai? Magari stai meglio, che ne sai Non ti rendi conto che è pericoloso? Ti proteggerò io No Ma chi vuoi proteggere? Ha una fame da lupi Mangerei un vitello intero per colazione Chi me lo porta? Lo faccio io Cosa? Che fate? Cosa? Chi? Come hai detto? Niente, mi scusi Se n'è andata? Chi se n'è andata? Un angelo Non ci faccia caso Una specie di delirio Qui è tutto un delirio Ora basta, al lavoro Dovete finire le bambole Jasmine? Jasmine? Dove sei? Dove è finito il mio angelo? Cioè, quella ragazza? Che mi importa? La cerchiamo in un altro momento Ora andiamo Lasciala Sì, finiscila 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 Lui non ha mai mentito Io li ammazzo No, aspetta, Tiago No, lasciamo andare È meglio cercare Jasmine Cercatela voi se vi importa così tanto Tiago Jasmine Sono qui Dai, vieni, vieni Dobbiamo nasconderti Andiamo Basta Che ti impazzito Lasciami, credito Di che ti impizzi Ne vuoi un po' anche tu? Mark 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 Rispondimi Mark Uno zingaro della sua comunità Un tipaccio L'ha rapita quando era piccola E l'ha costretta a lavorare per lui Tranquilla Ti puoi fidare di cielo Non riesco a credere Che ci siano così tante persone cattive al mondo Con quale coraggio Sfruttano dei bambini Dei ragazzi Se ne incontrassi una Non so cosa le farei Comunque sta tranquilla tesoro Non piangere più Questo posto è diverso Qui hai un tetto Hai da mangiare È gente buona C'è una governante che è un po' acida Ma è una brava persona Ed è giusta Vedrai che qui starei bene Ne sono sicura Ragazzi vado a chiedere al signor Bartolomeo di adottarla No No, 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 no Sielo per favore Non voglio restare qui Ti prego No Ma perché? Che cosa c'è di male? Il fatto è che... Niente, niente Il fatto è che si vergogna Deve vergognarsi chi ruba Non dite sciocchezza Chi ruba e si fa ciuffare Sentite Non c'è niente da fare Cos'è lo mi perseguiterà lo stesso? Lo so Ci va pesante il tuo amico No, non è più mio amico Ti ho già detto che la mia amica sei tu Sì E lei? Dolores continua ad essere tua amica? Non c'è motivo di parlare di lei Tieni questo Ecco Fa vedere No, no, no Non serve, sei serio È soltanto una sciocchezza No, no Aspetta Aspetta, Mar Perché non vuoi che ti curi? Che cosa c'è? Io Non lo so Meglio che... Ehi, Mar Io non Non sono come i miei amici No, tu sei così dolce Cioè, un bravo ragazzo Sei molto bravo Sei... Sei generoso Bene, adesso vado No Che cosa c'è? Hai paura di me? Ti voglio perdere E lo chiedo a intentare Anche debba giurarmi E il mondo sabrà che te chiedo Tengo che gritarlo traver E se non farei contigo Fare sempre Te guida e ti insegna E a chiedermi E il tuo corazoncito Un po' mio Unidos In la mia Una dimensión Di scappare contigo Cuore Mudo Al fine Separablemente Me ne vado a me No Ti prego No Che ti prende, Mar? Allora Non lo so Forse sono ancora un po' stordita Per quella caduta E... E allora Non so Quello che dico Sì Mi sento Un po' strano È meglio che vada via Scusa No Ti prego Resta con me Rimani qui così Così ti curo la ferita Che... No, no Io... Tu mi fai sentire... No, no Voglio dire... Ci penso io Posso curarla da sola? Posso farlo? No Tu sei io No, Mar Mar Voglio stare con te Monito è qui Ma che cosa? Non è successo niente Non è successo niente Non è successo niente Per quei lividi? Siamo caduti Sì Siamo caduti Siamo caduti Certo Signor Bartolomeo Guardi che bella sorpresa ho per lei Una colomba che aveva preso il volo E che ora è tornata al nido Jasmine Romero Lei ha una memoria da elefante, signore Oh, il mio fiorellino preferito Quanto mi è mancato il tuo talento Nel leggere la mano E alligierire le tasche, tesoro Bart, lei... Sì, ecco Volevamo appunto parlare No, lei... State calmi Mi ha già raccontato tutto Vedete che posso tornare? Sì, taccio, certo Non mi lascerà mai in pace No, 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 no Jasmine, Jasmine, devi stare tranquilla Adesso hai una famiglia Non sei solo Va bene, va bene, va bene Riposare che è stata una giornata faticosa Sì E tu Jasmine resta qui per un po' Così deciderai che cosa fare, eh? Sì, bene Andate Ti rendi conto? Io non ce la faccio più Hai un secondo Ti devo parlare Papà! Soro mio Com'è stata la scuola? Dai, racconta papà Raccontami tutto Hai mangiato tutto? Ti sei trovato bene con la maestra? I compagni sono simpatici? Come ti sei trovato nella scuola di Tiago? È una bella scuola Ah, come sono un petto Qualche buona notizia, figliolo? Sì, sì, sì Ho parlato con la direttrice Farà avere una borsa di studio a tutti i ragazzi della fondazione Non è una bella cosa? Una borsa di studio? Ma è fantastico È una scala notizia Bart Bart Mi stai vengendo? Che succede, Bart? Stai male? Che cos'hai? Bart? Che cos'hai? È l'emozione Papà È l'emozione Oh, hai davvero il cuore d'oro Sei una persona straordinaria Mio caro Alberto Paolaso Sono Bartolomeo Bedogia Aguero Capo Aveva promesso che non mi avrebbe lasciato nei guai E sono qui Però tu hai parlato troppo, eh? È che mi sono fatto prendere dal panico Aveva detto che sarebbe stata una cosa facile Una passeggiata al parco e guardi dove sono finito Guardi dove sono finito Ora confesserai tutto, Alberto E dichiarerai quello che ti dirò io No, no, no No, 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 ora sarà lei ad ascoltarmi O mi tira fuori di qui o parlo So tante cose sul suo conto Ehm, come hai detto? E che... Aspetta, aspetta, scusami Soltanto un secondo, scusa Come hai detto, cara Aspetta, c'è qualcuno che ti vuole parlare Albertito Paolaso Albertito! Che cosa fai lì? Basta così Tua moglie sta bene Per adesso sta bene Ascolta con attenzione cosa devi fare